La mia isola. Guardati intorno e dimmi cosa vedi. Mare, alberi e paeselli incantevoli. Siamo su un'isola che ha tutto quel che possiamo desiderare. Spiaggia, sole, montagna e sentieri da esplorare. Chiudi gli occhi e dimmi se non lo senti quell'odore di salsedine e ginestre e il rumore delle onde che si infrangono sugli scogli presenti. Fragranza dell'isola. Odore di casa e di famiglia. Non esiste altra meraviglia. Perché l'elba si può solo amare. Per tutto quello che offre e che ci può dare. In fondo questa è un'isola tutta da vedere, da capire, da scoprire e da sostenere. Non c'è niente di scontato. C'è ancora tanto che deve essere svelato.